Cerca e la palla è buona per Diego, può entrare in aria, il lito, il tiro, il gol, il gol, il gol, il gol, il go, il gol, il go, il go, il principe, il principe, il principe è 1-0, il principe è 1-0, la ripartenza, calma ragazzi, calma ragazzi, 1-0 il go del principe. La zampata vincente di Diego Milito.